Si munita eh! E tu come ti permetti eh? Come ti permetti eh? Come ti permetti eh? Come ti permetti eh? E quella che è? Il turco ci ha buttato! E' una bomba! Si salva! Ma che ti ridi? Quella ci vuole tagliare i coglioni e tu ridi! Lo sai cos'è? Quella è cassettina rante! È cassettina! Uè colomini neri! Giugno! Ma Giugno! Non so che ci hanno fregato! Che botta mortissima! E' tanto prima! Andiamo, l'operazione è andata a puttana! Andiamo in cielo! Uff! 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 Pronto Makaros! Pronto Makaros! Pronto Makaros! Pronto Makaros! Yes capo! I hear you! Capo, attenta un moment! Abbiamo subito uno smaglio! E attenta un moment ci fai a fare in culo! Grazie capo! E' trentato sui! Capo! Oh! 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 ? 他的irezo, Ah! Oh! Tu sei il turco! Io ne lo conosco solo io, io so di scuola qui da Marilana Adesso di qui gli tagliamo la strada Mantieni Ma il volante ballava un po' eh A chi visca la morta un faccio Mamma, è senza rispondere A chi male, sempre con me Stavi